...che non ci sia mai... ...un momento in cui tutti i mei amici sono di Siena Russo... ...i per me non io non lo so... ...ne sono riuscito a fare una volta che fosse nessuno... ...mi mi mette un po' di me... I migliori anni della nostra vita, Svigni con te che di sua notte infinita, I migliori anni della nostra vita, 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 Grazie a tutti.